Sesto è un tipo di video futuristico Il finale prende sempre lo stesso Basta Che l'ambulanza Mi stavo riparando Stesto finale? No, meno male Vediamo come muore la mazzoneo, come il barbaro Se lo stendo, anche lei Un bel blu Devo salire Aspetta Non ti ci metto Scendi Rimonta ora Rimonta Senti proprio le nocche delle dita Sembra la tiziana Meno male Perché hanno capo le gambe Infatti la tiziana è alta come lei senza le gambe Il culo ciò ce l'ha uguale Il culo al paiolo ce l'ha uguale Stessa Ma scusa ma scusa Sembra quelle statuette della prehistoria Con le tetture del culone Oh Visto? Posso fare i piedi? Ma no Ciao Ciao mamma Guarda come ammazzo gli orchi Questo è forte ci penso io Eh perché gli altri Quell'altro a chi ci ha pensato Ma cosa? Fortissima è una massa Un battibile Il pesaggio più forte del gioco With the night Sargon Cosa sono questi? Deja vu? With the night No Fami vedere quando muovi No Ma che stronzo bastardo Fa una speed run Si Si Una speed scoreggia Si finisce che il bagger è il luminoso Perché qua si casca di sotto Penso a terrazza mi scompi Esattamente Cosa fai? Sono troppo forte Non ti tope da Come non le basse però Mi buscherei o si Forse lo stesso Mi buscherei però Ma uno sandwich Oh Il taglierino Ma ora deve andare lì? Si A diritto? Si Oh Oh Efrana Efrana Fanno ad ogni bene Fanno ad ogni bene No Oh che O lui Non mi sembra debole Non mi sembra affatto debole lui O non lo è Si lecca se che Anche le flecce E muore Oddio Oddio Si con la fleccia E allora del ciò ciò E allora del ciò ciao E allora del ciao ciao Che Tavis E allora del ciò di Tavis E allora del Tavis E allora della mazzone morta E allora della mazzone morta E allora del Venedimottina E allora del Venedimottina E allora one E one E two E tre One 21 oh sazi come il bar tromasoma casca di sotto dammi letta panamamore ciao amazone guardate guardate